Siamo veneziani e in quanto veneziani il nostro equilibrio è sempre messo a dura prova a causa dell'acqua. Infatti la prima lezione che ci viene data fin da quando siamo bambini dai nostri genitori, insegnanti, nonni, è state attenti a non cadere in acqua. Lezione che io per esempio non ho ascoltato perché a 5 anni sono finito in canale. Comunque, provate a pensare, fin da quando siamo bambini veniamo portati in battello oppure in barca e impariamo a fronteggiare le onde. Arriva l'acqua alta, ci mettiamo gli stivali e dobbiamo imparare a trovare un equilibrio per camminare in mezzo all'acqua. A 16 anni molti di noi iniziano a portare, a guidare il barchino e ci scontriamo col moto ondoso. Diventiamo adulti e impariamo a comprendere i delicati equilibri della nostra bellissima città, Venezia. Abituati al movimento, ci siamo sempre immaginati l'equilibrio come una forma di serenità, immutabilità e tranquillità. In altre parole, acqua calma, barca ferma e ancorata. Però io, mio caro Matteo, in realtà mi sono sempre immaginato una bella poltrona, altro che barca. Ecco qua, bello seduto, immutabile, incorruttibile, stabile, in equilibrio. Anche se nell'ultimo periodo ho constatato, anzi abbiamo insieme constatato, che per noi l'equilibrio non è esattamente stato una poltrona. Però torniamo indietro di un po' di anni, andiamo al 2020. Pandemia, tutti chiusi in casa con le nostre vite in pausa. All'inizio ci sembrava quasi un sogno perché in qualche modo eravamo obbligati a stare sulle nostre poltrone, su quello che per noi rappresentava l'equilibrio. Pensate, niente preoccupazioni lavorative, vita universitaria in pausa con gli esami che slittano, niente mamme che vedono una nuvoletta, niente chiamate di mamme che vedono una nuvoletta nera in cielo e si preoccupano, quindi iniziano a tartassarci perché noi magari siamo in barca, in laguna, a farci il bagno. Ci abbiamo messo un po' per capire in realtà la gravità della situazione del lockdown e per renderci conto che in realtà le poltrone su cui noi eravamo seduti non ci davano così tanto equilibrio, anzi. Infatti in poco tempo il nostro equilibrio economico, il nostro equilibrio emotivo e per quanto ci riguarda anche all'interno della nostra relazione un po' iniziò a crollare. In quel momento eravamo in un monolocale di 35 metri quadri, quindi non so se vi ricordate, ma passare 24 ore su 24 con la stessa persona per giorni, settimane, insomma, era davvero pesante. In quel momento abbiamo più che altro capito che dovevamo alzarci e fare qualcosa. Ma cosa? E usavamo tantissimo, come penso tutti voi, i telefonini in quel periodo. Stavamo tante ore davanti ai social network a scorrere in continuazione video. E abbiamo pensato, perché non iniziamo a farne anche noi? Video ironici, di coppia, dove parlavamo un po' della nostra relazione, un po' per alleviare quel clima di tensione che si respirava in casa e anche per cercare un po' quel contatto con le persone che si era perso da tempo a causa della quarantena. Un giorno facemmo un video in cui raccontammo di abitare a Venezia e un nostro follower commentò quel video con una domanda molto particolare e curiosa. Ma Venezia galleggia? Noi ci siamo guardati, ci siamo messi a ridere e ci siamo detti ma come? Ma come fa a non saperlo? Bisogna assolutamente spiegarglielo. Premettiamo che noi abbiamo dato in realtà sempre per scontato di vivere a Venezia, una città come tante altre, con la nostra vita quotidiana comune, ma quello che per noi era ed è comune, per molte altre persone ci siamo accorti che non lo era. E infatti le domande continuavano ad arrivare. Ma a Venezia non ci sono le auto? Ma come si fa la spesa a Venezia? Ma come si va a scuola a Venezia? Ma come si fanno i traslochi a Venezia? Domande che ci facevano sorridere perché noi ritenevamo cose un po' banali, però effettivamente quelle cose un po' banali era da tanto tempo che non le facevamo a causa della quarantena. Quindi appena finì ritornammo ad andare in barca, a fare la spesa in barca, a fare l'ennesimo trasloco in barca e approfittammo dell'occasione per raccontare cosa stavamo facendo attraverso dei video e quindi raccontare un po' la nostra vita quotidiana.
video che poi andavano sul web e il nostro profilo TikTok esplose. Milioni di persone guardavano i nostri video e impazzivano per la vita quotidiana veneziana così diversa, così unica, e arrivavano migliaia di reazioni, migliaia di apprezzamenti, migliaia di commenti, anche qualche critica, anche qualche insulto, anche qualche aperta discriminazione, perché noi non abbiamo mai nascosto di essere una coppia e avevamo immaginato che esporci sul web in quanto tale avrebbe potuto attirare anche incomprensione, invidia, odio. E non immaginavamo però che avere una visibilità pubblica dove appunto ci esponevamo anche a questi fenomeni poteva andare a influire così tanto anche sulla nostra vita privata. E non è stato facile, ci abbiamo messo molto tempo a cercare un equilibrio tra pubblico e privato, ma soprattutto un equilibrio emotivo per gestire questi veri e propri attacchi alla nostra persona. E forse oggi lo abbiamo trovato, ma in ogni caso raccontare Venezia sul web ci ha fatto veramente innamorare di lei come mai prima, e anche i nostri follower se ne innamorarono e la cosa ci faceva veramente un piacere immenso. Sapete, Venezia è una realtà che secondo noi non ha solo bisogno di essere raccontata e divulgata, ma anche di essere scoperta e riscoperta, e non solo dai visitatori e dai turisti, ma anche da noi in quanto veneziani. E abbiamo deciso di farlo in 90 secondi, questa era la regola. 90 secondi per condividere una pillola, un'informazione, un consiglio, una curiosità che ci veniva chiesta. I social network sono davvero dei mezzi potentissimi e a noi sono serviti per rimanere in contatto e trovare di nuovo quel contatto con le persone in un momento difficile, però anche per riscoprirci, reinventarci, trovare un nuovo lavoro futuro, un futuro lavoro e ritrovare un nuovo equilibrio, una nuova stabilità. E soprattutto anche per riscoprire la città e riscoprire la venezianità. Ma perché vi stiamo dicendo tutto questo? Perché in tutto questo nostro viaggio, l'esplorazione del web, che per noi era un mondo che prima non conoscevamo, c'era una costante, c'era sempre una costante, e la costante era sempre la poltrona, perché quando si esplora qualcosa, ovviamente si affrontano, diciamo, delle cose che non ci si aspetta, quindi si vuole magari sempre tornare nella propria comfort zone, zona sicura, e per noi quella cosa era la poltrona dove sedersi, stare stabili e tranquilli. Però la vita ci insegna che l'imprevisto è sempre dietro l'angolo, c'è sempre una cosa nuova da affrontare e quindi no, il movimento da fare è sempre alzarsi, sedersi, alzarsi, sedersi. Se lo faccio altre 20 volte mi trovate steso, agonizzante sul palco. Fatto sta che appunto questa operazione era assolutamente faticosa. E forse in realtà non siamo mai stati fermi, cioè forse stare fermi non è proprio nella nostra natura. È un po' come quando appunto si sale su una barca, no? Saliamo su una barca e la prima cosa che si fa è cercare un equilibrio, no? Ci si agita, ci si muove, si attivano un sacco di micromuscoli per cercare di non cadere in acqua. E anche a barca ferma e acqua calma, io non sto mica fermo, perché un bravo capitano prima controlla sempre tutto, scende dalla barca e gratta il fondo, risale in barca e pulisce le candele del motore, scende di nuovo dalla barca e lucida la fiancata. Tutto questo ovviamente mentre il mozzo qui se ne sta a prendere il sole e a dormire. E se invece cercare e trovare il nostro equilibrio non si trattasse tanto di sederci, ma di accettare il movimento, di accettare il cambiamento, di esplorare, di cercare, di provare, di osare. Un po' appunto come si sta su una barca, non su una comoda poltrona, perché alla fine se noi fossimo rimasti seduti, fermi su quella comoda poltrona, probabilmente non saremmo qua in questo momento, non staremo assieme da 6 anni e magari non avremmo fatto 5 traslochi in 6 anni e probabilmente non saremmo diventati videomaker. E con questo non vogliamo dire che tutti voi dovete per forza pensare al vostro equilibrio come una barca oppure una poltrona, perché
ognuno concepisce e cerca il proprio equilibrio a modo suo, però siamo quasi sicuri di una cosa, che sia aspirazione di tutti noi trovare un equilibrio, forse dinamico, ma sicuramente personale. Ecco, il nostro ingrediente segreto è stato accettare il movimento. Voi avete mai pensato a quale può essere in questa ricerca il vostro elemento segreto, il vostro ingrediente segreto? Ecco, adesso tocca a voi. Grazie. Grazie.